Chi conosce io la urlo ricorderà la sua esuberante frontwoman Marzia Stano, sempre iperattiva sul palco, quando si tratta di trascinare il pubblico all'interno dei brani realizzati dalla synth rock band di origini pugliesi. Una caratteristica che non ha perso da solista adesso che si chiama Una, la bionda musicista dal taglio di capelli corto e deciso è anche una squisita cantante in grado di realizzare un disco solista intitolato Una, Nessuna, Centomila dal classico della letteratura italiana di Pirandello. In questo album dove si scopre cantautrice pronta a mostrare un nuovo lato della sua sensibilità musicale ci sono dieci brani nei quali si nasconde e incarna diversi personaggi. Concepito in Puglia tra l'estate del 2011 e l'autunno del 2012, periodo in cui il contatto con la natura l'ha aiutata ad avvicinarsi a se stessa e a rievocare i ricordi. Un ritorno nella terra d'origine coinciso con l'avvicinamento alla musica folk, intesa nel senso più profondo del termine. L'impianto rock presente soprattutto in alcuni brani c'era al suo interno ritmi e armonie tipiche della musica tradizionale dei paesi del Mediterraneo, contaminate con influenze anni 70. Un disco femminile dal linguaggio semplice e chiaro, composto da brani essenziali, diretti ed empatici, interpretati con grinta. Qui ed ora è uno dei momenti di maggiore empatia del disco, un brano emozionante, intenso e tremendamente veritiero. Un senso sincero riproposto anche in lezioni di storia dell'arte, nello scontro tra professori e allievi. Ma caro professore, volete vedere la fine, sta nascendo un nuovo inizio, non c'è un po' senza vecchio. Ma caro professore, volete vedere la fine, sta nascendo un nuovo inizio, non c'è un po' senza vecchio. Grazie.